Il prodigio, che è mostruoso! Eeeh, ma fuori troppo! Esplode la miglia! No! E poi... A pelle, ce ne metto! Uno, due! E finalmente ci siamo! Il debutto! Il match che tutti stavate aspettando! Siete pronti? Fatemi un po' a sentire come siete carichi! Ragazzi, è il debutto di Maurizio Berlusso! Fatemi sentire come siete carichi! Siete bellissimi! Uno di voi, siete bellissimi! E quindi ci siamo! E' il primo a entrare! Ex campione italiano! Ex campione di coppia! Ex doppio campione! Il sangue latino! Brrrrr... L'OFOL! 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 Guarda chi c'è! La signora Raphael! E' la pin lover! Questa sera il match più importante della sua carriera forse almeno quanto ha visibilità! Italia! L'Italia vedrà questo match! Raffael contro Maurizio Berlusso! E Raffael ha un'esperienza scominata da parte sua e Berlusso è il debutto! A chi la dà la rosa? Chi la dà? Un applauso per la ragazza che dà la rosa! Quanto tempo! Eeeh! In Giobbe delle rosa quanto tempo! Forma, in forma Raphael! E' davvero brutto vedere quanto le persone ci restano male la parte di quest'amore! La pittura! La pittura! La pittura! E adesso ci siamo Eh sì, è quel momento E finalmente ci siamo Avete visto la sua vita da wrestler Il suo percorso Il suo allenamento Ed ora è qui Al suo debutto Capitan Fittus Tutti in delirio Capitan Fittus Tutti con il telefono in mano Tutti È un evento questo È il breastplate questo Eccolo Scriviti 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 Quanto è bello Capitan Fittus Monumentale diciamo, con il carisma di De Rocco, nobile affetto, illumina il ring, più in forma che mai, che bestia! Ben Raffaele avrete i problemi eh? Finalmente ci siamo! Spesso mi chiedete, vertigo, cosa posso fare per diventare come te? Ma la risposta è semplice ragazzi, non potete, però grazie al codice SIW10 avrete uno sconto su tutto il sito dei proti della Protis e non diventerete come me, non mi prendo in giro, non potete farlo, però ci sarete quasi! Pribiti, primiti, primiti! Pribiti, primiti, primiti! Merlus 10! Merlus 10! Merlus 10! Qua c'è sconto no? Si esatto su Prozis Gib Quando c'è sconto Merlus 10 avrà il 10% di sconto Allora Finalmente Capitanti Contro Raffaele Non si ride più Perché adesso Prende a pezzo E poi scappa e scappa Scappa Raffaele Merlus 10 è grosso Si è grosso Altro che grosso Raffaele l'ha ingannato L'ha messo in trappo Che mergaccia Raffaele L'ha ingannato con la sagaccia Praticamente adesso Raffaele Conduce Il match E' una partita guerrito Il capitano Esatto Capitano Fintus E' una partita guerritissima Però ora qui E' una Camel Clutch Portata Da Raffaele Che ricordiamoci sempre E' un Gran lottatore Gran lottatore Buona però Buona però Riprova Il Fintus Maniac Ti danno la forza Angolo Risa A vuoto però A vuoto Maurizio Lo schienamento Raffaele Uno Solo uno È resistente il capitano In questo momento Noi Mauri No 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 Con lo sbicoglio No In collo In collo Raffaele Tutti tutti Adesso Non va giù Non va giù Non va giù Non va giù È grosso Verlozzo È grosso Una volta Due volte Resiste Non c'è scampo E poi Bob Ha fatto Ha fatto il rosale No È pazzesco però Bob Come un Capitano Fintus Al debutto Riesca Ad intemorire Raffaele Ex campione italiano Il fisico Non manca Secondo me Non è solo il fisico È anche proprio Laura Che è addosso Capitano Fintus Che è Davvero Davvero Imponente Ciao ancora Piscio duro Un'altra volta Satico il pubblico Tutti per noi Tutti Fermatrice Berluscia Niente Blucato Blucato la terza E adesso è lui E con una shop Lo spedisce sul ring Però qui Raffaele lo anticipa Hai visto Bob Tutte queste tattifine Di Raffaele Per riprendere il vantaggio Eh sì Gioca di Tino Mi sento anche di lui Che Raffaele conosce il ring Come conosce camera sua Dai Assolutamente Assolutamente Bob E camera sua La conosce molto bene Del resto È una T-Lover No L'azione in bocca Ma perché A lugliare La dietro Fiorentini Fiorenti Rischia davvero Mi fa finire il match Raffaele qui conduce Ecco Ruffalo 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 Dice il pubblico Ruffalo Eh sì Deveva frullare Maurizio Colpo da una parte Colpo da una parte E adesso Va lui Va lui E poi Il capitano L'arbitro L'impedisce di colpirlo Perché ha le corde Ma poi Una doppia Coppa al collo Raffaele Che si infila Che si infila E poi Ruffalo Ruffalo Non si può Spostare Maurizio È troppo È troppo È troppo Guarda Bobbo Forse ora sì Con questa ginocchiata Allora Diciamo una cosa Tutti quelli Che lo hanno allenato Hanno detto Che è un prodigio Che è mostruoso Eh Backballi E lo vediamo bene Adesso Lo vediamo bene Quanto sia avanti Esplode la villa Esplode la villa Rosane Novitata Poi ancora La prende Bobbo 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 Fai un calcio E poi Fai un calcio Gipe Power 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 Ragazzi Power Bobbo Ragazzi Power Bobbo Ragazzi E' segno E' chiuso E' finita Uno Due E' finita Raffaello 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 Fisico Aura Abilità Atletiche Merluzzo E' pazzesco E' lo frulla Lo frulla Sì Adesso Lo frulla Raffaello Poi Un ex campione Italiano L'altro Angolo Spezza Schiena Di Raffaello Spezza Schiena Che vantaggio Raffaello Che vuole fare Lo posiziona La Starship E' letale E' letale Ginocchia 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 Maurizio Fazzesco Bob La reattività Di Maurizio Merluzzo Evitare una maniata Del genere Non ce la fa Nemmeno Un millimetre Di system Eppure lui si Vero Ma quanto è avanti Ma quanto è pronto Capitato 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 No Oh E poi Vieni qui Non mi capite E ce l'hanno un vi No Va bene dai Anche la battuta La metà match Adesso basta Capitano Fintus Favoloso Stasera Vuole un'altra Powerbomba Bob No La schiena La schiena Eh sì Lo spezia schiena Di Rafa È il presidente Passate Come un'altra Lui Powerbomba Powerbomba Deve andare Deve andare Eccola No Attenzione Attenzione E poi A spengere Schiena Metto Uno Due No Steve Questo Era il sexy kick Quello ha messo fuori gioco Alla Golden Knight Eh sì Eh sì Da questo momento In match Per Maurizio Si fa duro Però Bob Anche Rafa L'ha preso Una powerbomba Ragazzi Abbiamo visto Quanto pericoloso Può essere E allora Adesso Rafa In piedi E Maurizio Merlotto Giù Ultimo tago Ultimo tago Ultimo tago Che vuole fare Ultimo tago Che succede? Buon Giovanni Buon Giovanni C'è Buon Giovanni Il Capitano Il Capitano Il Capitano Il Capitano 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 Prestazione Storica E' lui Ma ma che è successo? Non lo so Non lo so Allora E' lui che Maurizio Ha imparato Da Rafa E' lo scheramento Con i bordi Eh si Hai imparato Anche questo Maurizio Ma Allora Allora Io vi sbilancio Per me Miglior debutto Di sempre A mani basse Sì sì Confermi Confermo Mi ci metti Un bell'incredibile Mi ce lo metti E' un debutto Incredibile Cib Assolutamente Ma Ma la musica Di Moncio La musica Di Moncio Non lo so Vedremo Vedremo Adesso però Tutti per Maurizio Senti dove esce Anche per lui Senti dove esce Bravissimo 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 Vorrei Vorrei Che vedessi La mia faccia In questi momenti Bravo Bravo Sono E sterefatto Dalla prestazione Di Maurizio Bravo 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 Grazie a tutti.